Ciao a tutti e bentornati sul mio canale o benvenuti sul mio canale se siete nuovi da queste parti. La prima cosa da fare quando si comincia a studiare l'italiano è familiarizzare con i suoni della lingua italiana, come si pronunciano le lettere. È molto importante perché questo dà struttura al vostro studio e vi dà anche una base solida su cui costruire la vostra conoscenza. Può essere abbastanza difficile imparare delle frasi senza sapere come pronunciarle. Per quanto riguarda la pronuncia, l'italiano è molto semplice, perché basta pronunciare tutte le lettere che si trovano in una parola. Ci sono ovviamente alcuni suoni che potrebbero confondere, come ad esempio i suoni k, gli, sh, ma questi li vedremo in un video futuro. Per adesso consideriamo i suoni base dell'italiano, cominciando quindi dall'alfabeto. Potrebbe sembrarvi troppo semplice, strano per principianti, ma in realtà non è così. Può succedere che anche studenti intermedi non sappiano nominare le lettere in italiano. Quindi, quando si impara una lingua straniera, niente è troppo semplice e vale la pena ripassare qualsiasi argomento. Nell'alfabeto italiano ci sono 21 lettere: A, B, C, D, E, F, G, H, I, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, Z. A come albero. Il suono è aperto e la A è sempre pronunciata allo stesso modo. A. B come barca. C come cane, cena. La C può avere un suono duro o un suono dolce. Dipende dalla lettera che segue. D come diario. E come elefante. La E può avere un suono aperto oppure chiuso. Se c'è un accento grave, il suono è aperto. Se c'è un accento acuto, il suono è chiuso. Senza accento, il suono è chiuso. Elefante. F come farfalla. G come giro o gara o ghiro. La G funziona come la C, quindi la G può avere un suono aperto oppure un suono chiuso, dipende dalla lettera che segue. H. La H in italiano è muta, quindi non esistono parole italiane che iniziano con la H. La H in italiano si trova solamente all'interno di una parola ed è muta, quindi non si pronuncia. I come isola, L come lavagna, M come mare, N come nipote, O come occhiali. La O può avere un suono aperto o un suono chiuso. Nel caso di occhiali, la O è chiusa perché si trova a inizio parola. P come penna, Q come quadro, R come rana, S come stivale, T come tavolo, U come uva, V come violino, Z come zucchero. Quindi ripetiamole insieme. A, B, C, D, E, F, G, H, I, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, Z. Ci sono poi 4 lettere acquisite che non fanno parte dell'alfabeto italiano, ma comunque le usiamo
perché in italiano abbiamo delle parole prese in prestito da altre lingue. Queste sono K, X, Y, W. Quando parliamo delle lettere dobbiamo considerarle al femminile, quindi usiamo l'articolo la per dire la S, la F, la T, eccetera. La parola telefono inizia con la T. Anche se avete un livello più elevato, io vi consiglio di ripassare l'alfabeto italiano e i suoni di base della lingua italiana. Quando fate questo esercizio di pronuncia, mi raccomando, muovete tutta la bocca, perché così sarà più facile pronunciare le lettere e memorizzare il movimento per pronunciarle. Spero che questo video vi sia utile. Ci vediamo nel prossimo. A presto! Ciao!